Camice nere, saluto il Duce! Camice nere, voi avete l'onore e il privilegio di ospitare nel vostro mare le forze navali dell'Italia fascista. Noi fummo grandi quando dominammo il mare. Roma non poteva arrivare all'impero prima di aver schiacciato la potenza marittima di Cartagine. Perché il Mediterraneo, che non è un oceano, non sia il carcere che umilia il nostro vigore di vita? La grande campana suonerà a martello! È certo che tutto il popolo italiano sarà pronto a compiere i sacrifici necessari e ricordatevi, o camice nere, che se questo sarà, io sarò alla vostra testa! Grazie a tutti!